Ehi, dammi una mano. Pesa più di quanto sembri. Ehi, dammi una mano. Lo sai. Dovresti ringraziarmi. A cosa servirà mai avere un'anima? È solo un pozzo di dolore. Quasi quasi ti invidia. Ok, il calderone. Senza quello non le servono anime. Io la distraggo. Tu libera il lupo. Poi romperemo il calderone. Sei sicura? No. Ma non possiamo restare qui. Va. Cosa? Ehi, nonna! Ti avevo detto di non tornare qui mai più. Ecco, brava, guarda me. Ho dimenticato tantissime cose, ma tu ti ostini a non essere tra quelle. Non deve andare così. Se il Ragnarok è vicino, non vorresti andargli incontro insieme. Che ruolo ha il destino nella vita? Era forse il destino di tua madre andarsene tutti giovani. O quello di tuo padre? Hai portato un amico. Loki! Loki? Lascia! Fuori da casa mia! E di qua, seguimi. Di qua. Esatto! Scappate! Da questa parte. Di qua torneremo alla cucina. Ah! Dove siete? Vuoi davvero tornare lì? Te l'ho detto, non abbiamo scelto. Vi sento. Là! Bisogna distruggere quel calderone. Riesci ad attraversare. Dove siete? Vi nascondete. Dovevate rimanere nascosti con i tuoi diventi, ragazzini. Lascialo stare! Campione degli Yop. Qui nella mia umile di moda. Mi diverti un po' prima che papino crepi, eh? Non nominare mio padre! Devi colpire le rune sul suo calderone! Sarai un ottimo stalliere, Dio Dio. Zitta! Sarà un papà fantastico. Ti farà persino dimenticare quello bello. Zitta! È il tuo momento! Mira a quel calderone! Voi che ci fate qui? No! Via di qui! Draga, Hullo. Oddio! Voglio non stare a terra. Siete giganti patetici. Tutti a due. Lì c'è una candela! Se la colpisco potrò stordirsi. È stordita! Colpisci il calderone! Brenna Bay! Mi vergogno del nostro rigame, ragazzina! Non dici sul secco! Adagliore! Adagliore! Non toccherete il mio calderone! Draga, Hullo di! No! State lontani! Spirganti! Clacchi! Perché sei così decisa a ferirmi, ragazzina? Non ti ho fatto nulla! Devi smetterla di rubare anime! Sono solo anima! Non riesco a perdere! Che difficile prima che raggiungano, così la sua magia si risolve! È tutto quello... No! Basta! No! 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 Forte! Basta! Per favore! Basta! No! È finito! Lassalo! No! Che cosa hai fatto? Ti ho salvato! Ti ho salvato! Avrei dovuto gettarti ai lupi quando ti ho tirato fuori dal grembo di tua madre! Va via! Va via! Vattene via! No! Andiamo via! Credi di aver fatto una gran cosa qui in nipote? Tu non sei niente! Niente! E nessuno si ricorderà mai di te! Nemmeno Loki! Tu sarai solo un capitolo dimenticato della sua storia! Sarà troppo occupato a piangere il suo padre! Re! Se ti rivedo ancora... Rimpiangerai di non essere morta! Sicura che sia meglio lasciarla qui? E se si mettesse in cerca di... Mi lasciava da mangiare! Cosa? Diceva che non le importava di me, ma... A volte mi svegliavo e... Trovavo un filone di pane accanto al fuoco! Cotto proprio come lo faceva in passato! Non è un mostro, lo sai! È solo perduta! Facciamo due passi!